A San Giovanni va in scena il derby tra il giallo blu di casa e la vicina cattolica. D'inizio stagione le parti dovevano essere e come invertite. La marinianese dei giovani si trova un passo dal podio del torneo e cattolica a navigare a metà classifica nonostante un mercato invernale robusto, ma i problemi sono altri. In un derby per niente emozionante, se non sugli spalti, si affrontano due squadre che hanno timore di superarsi. L'ex Rimini Protino per gli ospiti ti mette più di un brivido all'inizio con questo tiro indirizzato all'incrocio dei pali. Azzolini tira un sospiro di sollievo. La replica affidata a Carnesecchi che appoggia per la battuta di Santoni, pallone alle stelle. Il cattolico ancora con Plotino va vicinissimo al gol, stessa mattonella precedente, questa volta il rosso terra basso che termina a lato. Ancora cattolica in avanti, Santoni contropiede scodella per Plotino, l'attaccante forse stanco calcia malamente permettendo ad Azzolini la respinta in corner. Qui su fine di tempo Sartori accarezza così Dominici, ma la terna arbitrale sorvola. Squadra riposo sullo 0-0, Lille segue da subito un cambio ad inizio ripresa e qui Donati tenta il tiro a giro senza incidere. Sul versante opposto Sartori non riesce ad approfittarne, alla battuta va anche Bacchiocchi dalla distanza, la conclusione è fuori misura, stessa cosa per Donati quando in area di rigore tenta una soluzione di scavetto con il pallone che termina alto. Santoni a questo punto serve Carnesecchi, quale conclude malamente con il pallone che termina nei piedi di Fabbri. Perfino Santoni alza la mano quasi a indicare assieme ai giocatori del Cattolica è fuori gioco, ma il gol per la terna arbitrale è regolare, dunque la marinianese passa in vantaggio grazie al gol proprio del suo centrocampista in maglia numero 8. Brividi finali con Azzolini che blocca una concussione da fuori area non certamente irresistibile in due tempi e nonostante 5 minuti di recupero a Cattolica non riesce l'impresa del pari. La marinianese invece ringrazia e festeggia con i propri supporters la vittoria in un derby d'alta classifica per i propri colori.